Ma ha dato pochi punti raga 333 Mamma mia peccato per quella win Voglio se no erano 10 su 10 Era il colmo 10 partite 10 win Mamma mia veramente Peccato Era lì Eh veramente un peccato A mettere 120 133 Buoh mi aspettavo qualcosa di meglio 89 di KD c'ho 79 di KD Porca puttana Beh direi che sono delle belle statistiche 10 partite giocate e 9 vittorie Peccato era 10-10-10 cazzo Porca troia Eh nè C'era un team nell'endgame Con una Mad Maggie Che aveva sotto Due team che si vetavano Ci sparava solo a noi a distanza Con l'arco Con il ripeter L'arco Insomma E gli ho insultati Fortissimo Non ho detto di tutti i colori Ho scritto Chris in live Rino La velocità con cui lei chiamati Ritardati Figli di puttana Ritardati Cessi di merda E' stato da record Perché Mi sono partiti tipo Gli insulti Veloce a raffica Capito? Sì nè Sì nè Mi è fatta morire Chris di giuro Sì ma immagina Sentire quegli insulti Con per due di velocità Chris Sfing Cioè te la puoi mettere come suoneria Tipo Vi trattavi Il puttana Dai noi ci sta Noi stiamo sgasando Tipo Non è ritornato Ci contestano Ci sono ci sono ci sono Abbiamo un contest qua dentro Odio sto palazzone Non si troveranno armi Non c'ho armi Neanche io C'è un'arma sotto Niente vado Vado a sinistra C'è un altro team anche Ma perché sti troppo Sti troppo capitolo così? Vabbè ma siamo tutti Io ho un avoc con 40 colpi Finito Il problema è che Capito L'hanno nerfata Non c'è loot Ho trovato Trovato un po' di loot Ci sono ragazzi Che volete fightà? Ma non ho capito Qua fightano Che fanno? Sono qui sopra Ce ne ho visto uno Ci sono Io ci sono Minchia Ah ok Ora c'è l'ascensore Salgo Non vedo nessuno Eh sì Sono andati verso Ok sì Lo vedo Lo vedo È andato lì Oternet è un mod Zambic Davanti a me Bianco 26 Davanti a me Sotto Mi sa che sale su No Sono tutti e due sotto Bella Raga manca una conferma Sì Non la vedo Il revenant Eh perché è smoccato Non la vedo nella smoke proprio Ah è qua nell'acqua Nella lava Sotto Da me Lifeline qua Quasi crack Stai sparando Al centro di destra No alcuno No alcuno da me Sotto qua No hanno lifeline però Hanno lifeline con di Bruciano con le nade Massacrati Bruciano flash Bella Faccio shell Da dietro Da dietro è un altro team Swappate subito Swappate subito Che c'è un altro team qua Io sono full Io sono full Ok Mi serve uno energy Ok Da dietro Scarcato uno Knock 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 uno Knock uno Knock uno Scarcato un altro È fatto di nuovo Fatto di nuovo Fatto di nuovo Ok Carcata One One Vando me Bella Fatto Faccio battery Da dietro Sotta Scarcato flash Massacrato Massacrato Vai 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 Forse altra gente Da me Battery Sì Ne ho veramente bisogno Ne ho bisogno anche di energy Sì Ci sono delle casse che sono piene Hanno restato qua Raga Hanno restato qua Tiro Seringhina Bella Omar Mamma mia Quanto tempo Come stai Arrivo Tiro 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 Nato adesso Bianco Carcato Ok Ok Nade Va Anzi Dove stanno Qua dentro Piano sopra No Mi sa Ma Si sono spostati Si sono spostati di qua Corrono Corrono via 26 bianco È blu voglio dire Non c'ho energy Ha bollato Addirittura Ok Va bene Bravo combattere Fallo bollare Dov'è Che cazzo è andato Si è fermato 100 Oh Forse l'ho sentito Pure io Da me Da me Non sapevo Il mio passi fantasma Tutto bene Omar Tutto bene Bentornato La una season ti sta piacendo Collegando l'account ps Se con l'account Con l'account h Ci metti un attimo O meno Se vuoi Poi Melo Fai Punto esclamativo Di s Ti unisci al discord Nostro Che fatica Questo Ma dov'è sto Gibo Ma che cazzo C'ha il lock C'ha il gibo Con la siringa È vero L'ho sentito Comunque È un È un blowdown Sente l'odore del sangue Palese Palese Sì anche Anche probabilmente Volacchino Potremmo fare lo scan Qui Anche perché Chiude lì la Nuova season Mi sta piacendo Veramente un sacco Buonanotte Tinky Grazie mille Di essere passato Notte notte Un abbraccione Tinky E Sì faccio lo scan Al volo E vediamo un po' Metto la zip Prendi qua No volete che lo faccio Che ho messo già la zip Oh state andando Hanno restato Hanno restato lì qua Sì Andiamo da quelli che hanno restato Vai fallo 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 Oh Non me lo fa raga Ah Sto laggando Mi sa che sto crashando Comunque voglio A frammento Sono arrivati di nuovo Due team Sono proprio qua La tena Ok Può essere tutto Vai danno avanti Siamo fortunati Siamo già dentro l'anello Sopra La mano Quanta mano Bru One One Distrutto 90 Ciao Voi va Arrivato Zero Amici Ho la chiave Di una camera Prendo su Nemico individuato Ma mi sa che ho una sola Lui è l'altra cassa Scompaiono le casse Ammazzo gente Versaglio individuato Andiamo Morti Alex Un bacione C'avevo un mirino decente C'è un digi No comba stai laggando No Penso Sto cazzo di holo 1-2 Ti avevo visto Poverina No Ah si ok Sto laggando da morire Hai ragione Non mi è entrato un colpo su questa qui Si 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 combattio E' rifrizzato Si è allargato una raid Blu Tiro un aid Lancia una granata a frammentazione Granata termina Va in fade Ho messo a ballon 40 40 Oh raga Da me Ho tu uno Un altro di là Lo terrato qua sopra mi sa C'è un ascensore da me Lo è stato sotto Giù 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 Blaccato Blaccato uno giù Ah sono avanti Blaccato uno rosso Ok qua sopra 40 Spero che ti medico Vabbè Se siete in difficoltà Resettiamo un attimo Ok Ok C'era qualcuno Che dovevamo ammazzare Eh Allora C'è gente lì Si Con una loba Si li sento qua davanti No Che palle Che cosa combate Eh un fatto bracciale Via Qua sotto E' iniziato Tolera anche domar Non ti beccavo in chat Da tantissimo Tipo Ma non giocavi mi sa Da Apex vero Davanti a me rag Arrivo Si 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 No life plan distrutta Vado Vado Conduiti distrutta Conduiti one No E' one bungalow No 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 Eh ne ne E' un full team E' un full team E' un full team E' un full team Spero lato Mo Eh, siamo andati proprio Stile pub Mi è piatta Mi serve qualcosa da bene Ci sta, ci sta più che altro Non ho sentito l'audio di quello dietro Cioè, ti riuscivo a restare Dov'eri? Con chi eri? Sto scherzando, Zaretta Mi sono messo a spettacolo Ah, non mi ero mutato Dicevo, peccato Solamente per l'audio del pub Perché se io sapevo che c'era il pub lì Gli sparavo e ti restavo Cioè, la bang è scesa giù Aveva un HP Ho fatto 10 flash Sì, aveva Penso aveva una ventina Un'altra hit Te la facevi Sì E questo qui Zero audio Poi avevo consumato pure il tampino Quindi Poi ovviamente mi ha sparato Completamente no audio Lascia le spalle Completamente no audio E Mi ha sparato ovviamente con un'arma energy Quindi Fare un passo Significava tipo Sì Bene, bene, sì Abbiamo un team che ci contesta Due team Mi sa Vado lungo Dopo C'avevo gente al centro C'è uno al centro che non sa che fare È crackato Non gli hanno aperto al centro Mi è rimasto nel centro inculato raga Vi giuro è ancora lì Dietro ste casse Se gli prendete angolo lo ammazzate È qua Flash ancora È rimasto in guarda Ma gli ho fatto 49 flash gli ho fatto Beh mi sa che avrà muore 13 flash Ok Perfetto Sono già confermati Perfetto No raga Mi è dispiaciato troppo Per lui Poverino Ha riposto la fiducia Nei propri team mates Quattro blu a uno Crackato Crackato Oh mamma mia C'ho pure il balone Niente non trovo Munizioni Un po' di pesanti Ed energy Easy A posto Ci sono Possiamo andare dove volete Potrei mettere zipline sul balone di là Ah non ho preso zipline cazzo Eh arrivo col balone ora io Metterlo sulla casa qui Sì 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 Questo Questi sono morti eh Vogliono restare Stanno restando Flash Morto Palla Crackato Palla Crackato anche quello Dentro casetta qua Lì entro dentro Ok allora arrivo Morto Morto un altro Personaggio inutile La smette di fare Ragazzi non mi smette di fare il danno Non è tazzissimo Avevo denmelo a colpo singolo Lontano qua Arriva verso di me Crackato Uno di vita Glò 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 Un blu Ma questo jeep di chi era Occhio compagnolo No sono morto Non c'ho zipline Mi metto davanti a te Vado giù Vado giù Vado giù Un po' quando vedo che ti spara Mi metto qui Mi metto qui Vai tranquillo Vai tranquillo Mi risargo dal zipline Perché se ti spara Erano in otto Secondo me c'hanno L'auto ping I compatti Pingano in automatico Questi di destra Vengono pure nel carretto Ah merda Bella merda Che facciamo Aspetta vediamo se vengono No No non vengono più No è sciogliato Che sono avvenuto Ricaricando gli scudi Due team alla volta No però Io volevo Lutarmi Cazzo Ma sono qui sotto Mi sa che Allora sono tre team C'è il duo Del GB Che è qua dentro E l'altro Sono lì secondo me Potrebbe essere Questa duo È fastidioso Veramente fastidioso E qui Quelli top Sono pericolosi E zwin 5 qui L'800 Top hanno Vantage Molto bene Angherino Molto bene Da quelli top Vuoi andare da quelli top Sì Metto zip qua allora Bravissimo C'hanno la wingman Questi qua top Stanno piccando giù Non sanno di noi A me A me stavano piccando A me Ah mamma Ma figurati Davanti a me Davanti a me È blu la life No Craccata una blu Devo far battere Corrono in fondo 64 Bella Vai Vai Dietro Scrubber Collateral 189 Non so se son safe qua Puttana mi ha smontato la faccia Vecchio Non possono venire Ci sono le cose di Watson Apposto apposto Puttana se mi ha rotto Tutti i denti Questo Da destra Eh 40 Viola Se ci siete Pusciamo questi Sì ci sono Ma Chi è che mi spazio Non ce la faccio più Davanti a me Sopra di te Sì Craccato Flash Quanto a una Guarda l'altro che prende Distrutto Mamma mia Raga Non lo so Mi stanno piccando Solo a me Questo Che fastidio Eh raga citta Dai citta Non C'ho il resto C'è il resto Beh Che cazzo è Gesù Cristo Non so come lo sto trovando io Il resto comunque È Gesù questo Mamma mia che fastidio Hanno arrestato Mi andrei a prendere questi Quali col jeep hanno arrestato Compa Ma chi è Compa mi sta salendo un crimine Ah ma eccolo Io faccio male Vai Va bene Non ce la faccio più E qua Da me Da me Da me 18 18 Un altro team Un altro team a destra Flash Uno Craccato Vanno giù Vanno giù Lifeline Terzo anello Terzo anello Sì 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 Corro Faccio battery Con l'amore di safe Occhio compa Occhio Ok Ci sono Ci sono Ci sono Uno Uno morto di safe Un morto Un altro di safe A me No Ok Sto cesso di merda Col crabber Bastardo Nella lava da me C'è qualcuno È un altro team Bruciano qualcuno Nella lava Un attimo raghi Devo lutare Ho finito tutto C'è un altro Ressorto da me Arrivo È qua C'è un ratto Da questa parte Ok Ho 60 energy È uguale Compa 90 Mi scanni Compa il drop Qua sotto Questo qua Non te lo voglio pingare Che se no Mi si ricarica da zitto Compa me lo vado a prendere Ti lascio le mie energy Tieni Lasciamelo qua Il problema è che ora C'ho PK crab Raga Non mi ero Non mi ero reso conto Di questa cosa Compa E qua c'è di nuovo il volto In caso te lo ripigli Compa Sì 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 Pigliati che Almeno andiamo più tranquilli Unica cosa mi servirebbero Le energy sono qua È pieno di energy qua da me Non l'avevo di stare Sì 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 Ci riempiamo di nuovo Allora Chi deve morire per primo Sono tutti full team Guarda quelli con la rampart raga Da destra c'è tipo Raga Raga Sperano qua Sperano qua Quelli con la rampart Davanti a me Arrivo Lacerato Sono distante Arrivo ora No mi hanno inculato la kill raga Davanti a me raga Davanti a me Davanti a me Bella Davanti a te ancora Bella Occhio la save Davanti 113 alla conduit Guarda me Bella la ulti Possiamo avanzare Possiamo avanzare Quella tua ulti Pullatevi Messo la zip Messo la zip Vai subito Oh Gesù Cristo Flash Mettemi di one Fatti tutti Blow down scan Da dietro Da sotto me Sotto nel garage qua E il GB Mi sa che è la duo Sono davanti a me Sono sotto di me Mi fulgo eh Fatto uno Qua dentro ci sono gli altri Compa Occhio sono due lì Occhio No no Il blow down the one No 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 non ci credo Da dietro Staccato 186 186 La catalyst 186 Dietro Gli ho fatto Chiudo la porta Forse puoi restare No la porta che è aperta La porta che è aperta Comunque è incredibile Compa ma ti sparano dentro Il cazzo di cosa Non so come fanno a noccarti Ogni volta Confermarti voglio dire Non lo so Mentre ti stavo Facendo gli ho fatto Non lo so Con lo scudo ausiliario stesso Ma si ma infatti Non lo so Non capisco Gli stavo scambi Allora è un periodo Ma forse Allora o c'è qualche bug Perché ho notato Che sto morendo Un botto di volte così Mi sparano Allo scudo ausiliario E mi confermano Alla catalyst Ho fatto 186 E se n'è andata via Ma ma che cazzo Di che è porco Vabbè 24 kill Ma non erano quelli là Che stavamo fettando Quelli che sono dato io I primi si Poi sono arrivati Questi che aveva ucciso En Ero il terpare Noi abbiamo fatto Io e En Ci siamo ammazzati il GB E rimanevano il bloody E Non so La Vrate La Vrate che mi sparava Che ti ha confermato Sì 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 Quella è morta tipo Un secondo dopo Che ti ha confermato Mezzo secondo E per questo che dico Cioè se funzionava Il cazzo di scudo ausiliario Non ti confermerà impossibile Cioè Secondo me c'è qualche problema Non lo so Perché Io avevo lo scudo Completamente esteso E mi hanno Comunque Preso Mi hanno confermato Attraverso lo scudo Io non Non capisco No ma così non di volo Boh Non Che raga Bella Thor Raga ma ha dato 662 punti Sono Metauro 4 Metauro Porca puttana Ma abbiamo fatto Mamma mia che so bello Stai ranked Guardate lì Cioè mi avevi ricordato In 12 partite Ero 4 Cioè noi Abbiamo fatto 100 game Scorsa season Per fare Ma è clamorosa Sta cosa Mamma mia Eh ma Abbiamo fatto 3 secondi posti Che erano 3 win Eravamo 12 su 12 100% Eravamo 12 sui Eravamo 12 sui